Oltre 250 eventi in 11 giorni distribuiti in 35 location, quasi 300 ospiti e 800 giovani coinvolti tra animatori e animatrici, studenti e studentesse in alternanza scuola-lavoro. Sono alcuni numeri della 23esima edizione del Festival della Scienza, in programma a Genova da giovedì 23 ottobre a domenica 2 novembre. Intrecci è la parola chiave scelta per l'edizione 2025. Farà da filo conduttore ai numerosi eventi in programma, divisi in mostre, laboratori, conferenze, spettacoli ed eventi speciali. Si parla di 250 eventi organizzati in 35 siti diversi della città. Ci saranno 300 ospiti illustri, tra cui anche 2 premi Nobel, il Nobel alla medicina del 2023 e il Nobel alla fisica nel 2019. Ci saranno anche 800 studenti del progetto Orientamenti Scienza. Il Festival della Scienza si aprirà giovedì 23 ottobre, già a partire dal mattino, con l'avvio dei laboratori e l'apertura delle mostre. Praticamente esaurite tutte le prenotazioni, ad oggi oltre 80.000 per partecipare a tutti gli eventi in programma da parte di 25.000 studenti provenienti da una decina di regioni italiane. Significa che è davvero un festival tanto atteso e soprattutto un orgoglio per quanto riguarda noi liguri della capacità di poter organizzare eventi di questa portata. Le strutture ci sono e quindi bene che anche quest'anno la Regione Liguria possa offrire davvero questo grande momento di alta cultura scientifica, partendo da argomenti più svariati come l'utilizzo dell'intelligenza artificiale, come vari appunto studi in particolare per quanto riguarda la sostenibilità ambientale ed energetica, e poi insomma sarà davvero un modo anche per i ragazzi di conoscere questo meraviglioso mondo che potrebbe essere una vocazione, ma magari ci saranno anche spunti per poterli trasformare anche in una vera professione.